Musica Dai dai dai, contropiede, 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 vai Lanini, vai Lanini Sì, Rossetti Dai, che gol, bello dai, bravo Lanini, bravo Oh, come lo faccio? Oh, che non lucro Oh, che non ti aspetti, una zero, e andiamo Il mister, decisione decisiva, lo mette davanti, il padrone Sì, tramitone Vediamo Vai, vai, guarda Sì, ma se non sei, davanti dentro là, vuoi provare a segnare da lì Ma vai, vuoi, vuoi una caffè Una muffetta Una muffetta No, spazio Staccato, CH Staccato, staccato E' una zappa No, ma Lanini? No, non vogliamo se l'ha tirata No, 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 no Ma Lanini, vai in curva Mamma mia, che vergogna A zappare A zappare, Lanini ma si può fare una bubaccarone 3 a 2 per innovare un pallo in giro di vicini guarda terra 4 in media bianco rossa panico contro libertà si stia l'arbitro va panico grande panico 2 a 3 e andiamo 3 a 2 al trentesimo grandi ragazzi ancora una volta avanti col gol di pepe panico bravo pepe grande pepe non vogliamo adesso non facciamo chi agliudere il nuovo per la terza volta non facciamo chi agliudere il nuovo per la terza volta dai perché non ti sentite la giunta non facciamo chi agliudere il nuovo per la terza volta non facciamo chi agliudere il nuovo per la terza volta il piacenza sul secondo palo ma un po' di attenzione Luca un commento a caldo mi ha fatto una partita di tutto rispetto 3 a 0 Simo tu cosa dici? assolutamente che partita di grande qualità insieme alla nostra gang perfetto siamo la nostra gang like you 3 a 0 e a casa grazie a me Guarda, io ho segnato! Dai! Pazzesco! Eh! Braveri! E' lo pessimista! Bravi! Bravi! Dai dai! Fatti di 5! Di chi? Di Lanini? Vai Lanini! Gono! Ve l'ho detto che stavano lì! Scusa Lanini! Stavo dicendo che questo pressing mi piace! Giustissimo! Mamma mia! Giustissimo che stavano lì! Meritiamo! Dai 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 dai! Comunque sto barella qua non è! Dai! 1 3 3 2 3 3 3 3 3 3 4 4 5 5 5 6 5 5 5 5 6 6 6 6 6 7 8 6 7 7 8 8 8 9 8 8 8 8 9 9 9 9 10 9 10 10